Ciao, benvenuto sul mio canale. Oggi ti faccio vedere come puoi crearti da solo lo stucco per legno, spendendo davvero poco. Quello che ci serve è colla vinilica, una spatola, una superficie su cui creare lo stucco e il pezzo di legno che vuoi stuccare. Supponiamo di voler stuccare un piccolo difetto che adesso faccio in questo pezzo di legno. Per prima cosa mi procuro della segatura molto fine, prendendola dal sacchetto della mia levigatrice. Per fare ciò vado a levigare la superficie del legno che voglio stuccare in modo da ottenere lo stesso colore, quindi una stuccatura perfetta. Utilizzo un disco con grana 180, ma va bene anche un 220 o 240. Ora possiamo passare a creare l'impasto. Andiamo a prendere la segatura dal sacchetto della levigatrice e lo versiamo sulla superficie su cui creare lo stucco. A questo punto aggiungiamo la colla vinilica e con la spatola andiamo a creare l'impasto. Questo è già sufficiente per stuccare la lieve imperfezione che abbiamo fatto sul pezzo di legno. La segatura in eccesso che mi è rimasta me la tengo via per una prossima volta. Impasto ancora un po' la colla con la segatura e poi andiamo a stuccare. La consistenza deve essere questa, quella di una pasta. Proprio come quando si compra lo stucco già fatto. Ora con il nastro carta vado a mascherare attorno all'imperfezione in modo da mettere lo stucco solo in quel punto. E quindi fare un lavoro più preciso e utilizzare anche meno stucco. Perfetto, ora sono pronto per stuccare la superficie. Andiamo a vedere come è uscita la stuccatura. Eccolo qua. Direi che è veramente impercettibile. Spero che questo video ti sia piaciuto e che ti possa essere utile. Io utilizzo questo metodo quando ho finito lo stucco oppure devo stuccare una parte veramente piccola dell'opera, quindi è inutile andare a comprare un barattolo intero. Se ti piace questo tipo di contenuti sul fai da te e la falegnameria in generale, ti ricordo di iscriverti al canale e spuntare la campanella in modo da non perderti nessun aggiornamento. Per oggi è tutto, ci vediamo al prossimo video.